... Robertone! Vieni Robertone, andiamo, vieni qui! Roberto, un po' di potere, uno andato, ti posso salutare! Andiamo, si fa una foto Roberto, vieni qui, andiamo! Vieni, andiamo, andiamo! Andiamo, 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 andiamo tutti tutti! Vieni qui un attimino Robertone, vieni qui! Una foto! Madonna buona! Sei un grande Roberto! ... ... ... ... ... ... ...